10 40, destra 6 50, tornante destro 50 sinistra 5, 20 sinistra 5, 20 destra 4 40, sinistra 6 e sinistra 5 30, sinistra 4 e stacca tornante sinistro 30 destra 6 lunga e fine Ray, tornante destro sconnesso 30 sinistra 3, vai per destra 6 40 a Ray, accenno sinistro per destra 3 più 30 sinistra 3 più e destra 4 40 dosso e destra 6 per sinistra 5 per destra 4 più per sinistra 5 20 destra 4 più per sinistra 3 più per destra 3 più per sinistra 3 meno e destra 2 gira su ponte 40 a Ray, sinistra 4 chiude gira, chiude 3 alla seconda pettuccia 40 sinistra 3 per destra 4 20 destra 4 e destra 4 70 destra 3 per sinistra 3 e destra 4 50 sinistra 2 30 sinistra 5 destra 3 40 vista le rocce destra 4 70 destra 4 per sinistra 5 40 sinistra 3 più più 40 destra 6 per sinistra 6 40 sinistra 3 più più 40 destra 3 più e sinistra 3 per destra 3 più 20 sinistra 5 per destra 3 più e sinistra 1 gira 20 destra 6 50 umido destra 5 per umido sinistra 4 per umido destra 3 20 destra 3 più per sinistra 5 vai 70 sinistra 3 sporca per destra 3 ponte apre sporca 70 sinistra 5 meno 20 sinistra 3 più lunga per destra 6 40 destra 4 per sinistra 4 più e destra 3 su ponte per sinistra 4 e destra 5 lunga chiude muro 30 sinistra 4 40 destra 3 su ponte 30 tornante sinistro 20 tornante destro e tornante sinistro 30 tornante destro 30 tornante sinistro 30 destra 6 30 destra 5 per sinistra 4 diventa 3 chiude e destra 5 30 tornante destro 30 sinistra 4 20 destra 3 per tornante sinistro 50 sinistra 4 30 destra 4 30 destra 4 diventa 3 giallo per sinistra 3 e tornante destro e destra 5 per sinistra 3 più e sinistra 4 e destra 6 70 destra 3 40 sinistra 5 subito destra 3 sudosso subito sinistra 2 più occhio subito sinistra 2 più occhio e destra 4 40 destra 3 per sinistra 3 per destra 3 20 sinistra 2 secca e destra 5 diventa 2 gira e acqua destra 4 70 array sinistra 6 per destra 5 subito sinistra 5 sudosso 100 array sinistra 6 per destra 4 lunga lunga chiude per stacca sinistra 2 dai dino 40 array stacca sinistra 4 subito sinistra 3 più e destra 4 chiude molto 20 sinistra 3 30 destra 3 per sinistra 5 e destra 4 20 sinistra 4 20 sconnesso stacca sinistra 2 più e destra 5 30 sinistra 3 più per destra 5 70 destra 3 più 70 stacca occhio sinistra 2 alle case 40 sotto di 2 sinistra 3 sudosso 40 destra 1 gira 20 sinistra 3 50 destra 2 gira ponte 40 destra 4 stacca e sinistra 3 50 destra 6 per sinistra 5 e destra 6 per sinistra 6 per stacca sinistra 4 giallo 20 sinistra 4 per destra 5 30 sinistra 3 30 destra 2 su ponte e destra 2 20 sinistra 3 per destra 4 e sinistra 3 lunga per destra 3 sconnessa 70 destra 5 diventa 4 per sinistra 3 chiude chiude eh e destra 3 10 sinistra 4 diventa 3 meno meno 20 destra 4 70 salta e staccata destra 3 30 sinistra 5 30 destra 3 più per sinistra 3 50 destra 2 gira acqua 40 sinistra 2 meno 70 vista destra 2 40 destra 4 per tornante sinistro 50 destra 5 30 sinistra 4 chiude palo per destra 5 30 dosso e sinistra 3 lunga scende bidoni e destra 4 occhio acqua per sinistra 5 40 destra 3 e dosso sinistra 5 diventa 4 vai 40 destra 6 50 destra 6 diventa 3 più destra 6 diventa 3 più e sinistra 3 20 e birri sinistra 6 per destra 3 gira 20 sinistra 3 più per destra 6 per sinistra 2 30 destra 3 per sinistra 2 e destra 3 per tornante destro 40 destra 6 per sinistra 4 30 destra 3 per tornante sinistro 20 sinistra 4 apre 20 sinistra 3 e destra 3 meno 50 sinistra 4 per destra 3 e destra 3 gira chiude molto occhio e sinistra 3 gira 30 sinistra 2 meno e destra 4 per sinistra 4 e tornante destro e tornante destro 50 tornante sinistro 50 destra 6 chiude e salta sconnesso sinistra 3 più 30 sinistra 4 stacca e destra 2 gira ma le rocce diventa tornante destro e tornante sinistro sinistra 4 per destra 4 40 sinistra 6 50 sinistra 5 50 accenno destro per tornante sinistro 50 destra 4 80 destra 4 meno per sinistra 4 stacca grande